3 piccole boccate d'ossigeno per rimanere a galla nelle sabbie mobili della zona retrocessione. Il collegio arbitrale della Camera di Conciliazione e Arbitrato per lo Sport del CONI ha infatti deciso di restituire i 3 punti di penalizzazione inflitti ai biancocelesti dalla Corte di Giustizia federale della FIGC. Sì, è una decisione che ci aspettavamo e avevamo sicuramente indirizzato la strategia difensiva in reazione a questo risultato. Più volte ci sono state delle titubanze da parte esterna a dire è possibile o non è possibile, abbiamo raggiunto l'obiettivo e abbiamo in fin dei conti contribuito a dare una speranza anche alla squadra affinché possa risollevarsi dalla situazione che è odierna. Gli uomini di Abel Balbo ora si schiodano dall'ultimo posto in classifica, superano l'Avellino e con 27 punti si piazzano ad un solo punto di distanza dal Modena. Una consolazione che sembra alquanto magra, soprattutto alla luce della scarsità di gioco espressa dalla squadra. Dopo la batosta rimediata in casa contro il Pisa, i biancocelesti sono attesi nell'anticipo di campionato di domani al Garilli di Piacenza. Una prova cruciale, come del resto lo sarà ogni partita da qui alla fine della stagione. La salvezza adesso è solo 6 punti più in alto.